Madre incinta al 9° mese, Stefania Palmieri, 36enne modenese, morta nello schianto della sua auto contro un tir in A22 ieri mattina. Viveva a Padova e lavorava a Dolo, famiglia sconvolta. Ennesima aggressione a danno di una dipendente a CTV questa mattina a bordo del tram, ferma condanna dell'azienda di trasporto mentre i lavoratori chiedono più tutele. Non si ferma la mobilitazione dei lavoratori del Gran Teatro La Fenice per il caso Venezzi, chiesta la revoca della nomina della nuova direttrice musicale e la rimozione della sovrintendente. Basta con le moschee legali, la Lega assieme all'europarlamentare Cisint ha tenuto un punto stampa in via Piave denunciando anche il rischio radicalizzazione. L'avversario di Stefani, Giovanni Manildo, per Palazzo Balbi torna sul tema sanità. In Veneto in 15 anni quella pubblica è stata smantellata, con noi al governo sarà difesa. Resi noti i risultati del grande party benefico musicale organizzato dalla Fondazione Giancarlo Ligabue e Medsign Rocks alle tese dell'Arsenale, cui ha preso parte anche Giovanotti. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. In primo piano lo sconcerto di dolo, non solo di dolo per la morte di Stefania Palmieri, 36enne originaria di Modena, che è morta nello schianto della sua auto contro un tir in A22 nella mattinata di ieri. La donna viveva a Padova e lavorava per l'appunto a Dolo, dove era molto conosciuta. Ilaria Marchiori. Siamo tutti assolutamente affranti e tristi. Una notizia drammatica arrivata come una doccia fredda anche per i titolari dell'azienda di Dolo, dove fino a poco tempo fa lavorava Stefania Palmieri, la 36enne che ha perso la vita lungo l'autostrada del Brennero tra Mantova Nord e Nogarole Rocca, schiantandosi per cause al vaglio della polizia stradale di Verona contro un tir che la precedeva. Con lei è morto anche il bimbo che portava in grembo. Stefania era al 9° mese di gravidanza, avrebbe dovuto partorire a breve. Per loro non c'è stato nulla da fare. L'auto era incastrata sotto il mezzo pesante, nonostante i tentativi del personale del 118 di rianimarla a lungo, non c'è stato nulla da fare. Stefania è morta sul colpo. La donna viveva a Padova e fino a poco tempo fa lavorava come direttrice del personale per Outri International, ditta di abbigliamento milanese con sede a Dolo. Lavorava per la nostra azienda fino a luglio di quest'anno e poi Stefania si è dimessa perché doveva avvicinarsi a Modena in quanto era in attesa. È stata da noi un paio d'anni. Era assolutamente amata e ben voluta da tutti, per cui nel suo ruolo sicuramente, oltre magari agli aspetti tecnici, affrontava anche aspetti umani, perché comunque si confrontava con tutte le persone all'interno, facendo gli incontri one to one, piuttosto che anche di gruppo. E ha lasciato un vuoto sicuramente quando ha deciso lei di lasciare l'azienda per motivi suoi privati, e a maggior ragione oggi, perché nessuno si sarebbe mai aspettato qualcosa di questo tipo qui. Stefania, figlia del noto chirurgo modenese Beniamino Palmieri, stava raggiungendo la sua famiglia nel modenese, dove aveva deciso di rimanere per portare a termine la gravidanza che aveva tanto cercato insieme al suo compagno Lorenzo, di origine padovana ma da qualche tempo all'estero per lavoro, motivo per cui Stefania aveva deciso di tornare a Modena per la nascita del bimbo. Sotto shock il compagno e la famiglia della ragazza, i genitori, il fratello e la sorella. A loro la vicinanza del sindaco di Dolo. A nome della comunità di Dolo esprimo vicinanza e cordoglio alla famiglia e ai parenti di Stefania e della creatura che portava in grembo. Aggiungo solo un pensiero anche per i titolari e per i colleghi lavoratori con i quali Stefania condivideva un progetto non solo professionale ma anche di vita e di impegno a favore degli altri. I funerali di Stefania saranno celebrati con tutta probabilità lunedì nel modenese. La cronaca dipendente a CTV aggredita questa mattina a bordo del tram, condanna da parte dell'azienda di trasporto mentre i lavoratori chiedono più tutele.
Ennesima aggressione a danno di una dipendente a CTV a bordo del tram. La donna stava controllando la regolarità dei titoli di viaggio dei passeggeri quando, all'altezza di via Olivi a Mestre, uno di loro, sprovvisto di biglietto, le si è scagliato contro. Immediata la segnalazione alla polizia locale, intervenuta poco dopo con una pattuglia che ha identificato il responsabile. La dipendente non ha riportato conseguenze fisiche e ha ripreso l'attività lavorativa in breve tempo. Ferma condanna dall'azienda di trasporto e dall'amministrazione comunale. Per, si legge, un atto di violenza ingiustificata, così come per qualsiasi altra forma di aggressione fisica o verbale perpetrata a danni degli operatori di trasporto pubblico che quotidianamente svolgono il proprio servizio nell'interesse della collettività. Un episodio che arriva all'indomani di momenti di panico vissuti a bordo dai passeggeri di un autobus della linea 7 in partenza da Piazzale Roma per Mirano, quando un 35enne è entrato con il capo sporco di sangue, un coltello e un cacciavite addosso dopo aver avuto uno scontro con un 65enne nella zona di Calle Aponal a Venezia. I dipendenti del trasporto pubblico continuano a sollecitare maggiori tutele. I casi si stanno sempre più moltiplicando. Abbiamo appunto problemi sempre più frequenti e chiediamo che venga più presto applicato il protocollo firmato davanti al questore, al prefetto, e che dà sicurezza ai lavoratori, cioè dando a chi chiede in maniera volontaria la bodycam, e soprattutto che venga isolato il posto guida dell'autista per dare più sicurezza, visto che ci sono sempre più casi. Io non ho mai visto cose del genere effettivamente, sempre di più e il personale ha tanta paura di essere aggredito. Caso Venezzi, non si ferma la mobilitazione dei lavoratori della Fenice. Arriveranno a Venezia anche orchestrali e lavoratori di tanti altri teatri italiani per dare manforte ai loro colleghi veneziani e chiedere così la revoca della nomina di Beatrice Venezia, nuova direttrice musicale del Gran Teatro La Fenice a Venezia, e la rimozione del sovrintendente Nicola Corabianchi, entrambi finiti nel mirino della protesta. Hanno già fatto sapere però di non avere alcuna intenzione di recedere e fare marcia indietro, e così lunedì pomeriggio alle ore 15 nel corteo che partirà a piedi dalla stazione ferroviaria di Santa Lucia per arrivare davanti al teatro fino a Campo San Fantin ci saranno lavoratori anche degli altri teatri italiani, segno di una protesta che ha assunto rilevanza nazionale e non solo. L'ultima azione di protesta e di mobilitazione nei giorni scorsi con gli orchestrali veneziani imbavagliati davanti al loro teatro. Siamo qua prima dell'inizio del concerto di questa sera e purtroppo il sovrintendente ci ha negato qualche ora fa la possibilità di leggere il comunicato che abbiamo letto nel corso dei precedenti spettacoli, e per denuncia nei confronti di questo, secondo noi, atto di, come dire, un po' per cercare di farci tacere, i nostri colleghi che svolantineranno porteranno un bavaglio alla bocca proprio per simboleggiare l'impossibilità di parlare al pubblico come ogni sera. Lunedì un nuovo capitolo di una lotta che al momento pare senza via d'uscita. Qui i professori d'orchestra della Fenice rivendicano la loro posizione. È un gesto che crediamo forte e in cui crediamo molto tutti, non solo i musicisti, ma tutte le maestranze. Voglio solo dire che stiamo malissimo, io me la sto vivendo molto male questa situazione personalmente, perché non è un bel modo di lavorare, noi siamo qui per suonare. Speriamo che anche questa volta non venga manipolata la nostra intenzione contro la signora Venezzi, ma il nostro concetto rimane sempre quello, la nostra parola rimane sempre quella. Il problema è il curriculum, non è appartenenza politica né nulla. L'Orchestra del Teatro La Fenice e il teatro tutto si merita veramente qualcosa di qualità, anche per tutto il lavoro che abbiamo fatto, per il mondo che ci vede, che ci sente, ci ascolta sempre tutti i giorni e che in questo momento ci sta anche sostenendo. Parliamo adesso di moschee, andiamo in via Piave, c'è una denuncia pubblica della Lega.
Il numero delle moschee abusive è altissimo, ha fatto bene il Comune a provvedere ottenendo poi dal Consiglio di Stato una sentenza favorevole. Oggi questa moschea è ancora utilizzata, si può recuperare l'immobile gratuitamente, suggerirei di farlo anche per dare un messaggio sano del rispetto che noi dobbiamo pretendere da tutti, perché non si può chiedere all'artigiano e all'anziano di rispettare la legge e lasciare che le associazioni islamiche facciano quello che vogliono. È un messaggio a difesa della legalità e dell'identità del nostro paese, quello lanciato davanti alla moschea di Via Piave dall'europarlamentare Anna Maria Cisint. Accanto a lei parte degli stati maggiori della Lega veneziana e non solo. Donne come Monica Poli, la celebre Lady Pickpocket, Giovanna Luzzi, portavoce del Comitato Cittadini Via Piave, e la candidata leghista alle elezioni regionali Rosanna Conte. Non si possono aprire attività occulte e fare delle attività poi trasformarle in moschee, e non è possibile questo. Vogliono venire qua, devono rispettare le nostre regole, la nostra cultura e la nostra identità. È semplice, e rispetto, adesso siamo lontani anni luce perché loro non stanno rispettando niente e si disinteressano completamente della nostra regolamentazione amministrativa. Quando il Corano si contraddice con la legge italiana, gli islamici devono rispettare la legge italiana, dice Cisint, ricordando come a Monfalcone, dove è stata sindaco, le 3 moschee irregolari siano state chiuse e annunciando un pacchetto di norme antiradicalizzazione. In assenza dell'intesa prevista dalla Costituzione bisogna assolutamente che l'Islam, le associazioni, chi le rappresenta, affermino e sottoscrivano il rispetto del nostro popolo, delle nostre tradizioni, della nostra cultura e delle nostre leggi. Il Veneto deve diventare un modello a livello italiano perché si riesca a ottenere evitare questa radicalizzazione che è pericolosissima. Di sanità ha parlato invece sempre oggi a Mestre il candidato presidente del centro-sinistra Giovanni Manildo. La salute, la sanità deve essere pubblica, la salute è un diritto, non una merce. Quello della sanità pubblica, del diritto di tutti alle cure, è uno dei principi cardine del programma del centro-sinistra alle prossime elezioni regionali. Il Partito Democratico lancia un nuovo allarme sul rischio privatizzazione del settore e Giovanni Manildo ribadisce come sotto la sua presidenza la sanità del Veneto avrà un cambio di passo deciso e in netto contrasto con le politiche di centrodestra degli ultimi anni. È una programmazione per l'assunzione di personale sanitario, riconoscere il ruolo di eroi che hanno nella nostra struttura e maggiore medicina di prossimità. La salute è il diritto primario, è il diritto su cui si fonda la giustizia sociale e il Veneto comunità. In questo vogliamo andare con grande decisione per il mantenimento della sanità pubblica. Manildo parla al Candiani di Mestre accanto a Rosy Bindi, autrice nel 1999 da Ministro della Sanità di una riforma che prevedeva tra l'altro una stringente regolamentazione dei rapporti tra pubblico e privato. Oggi invece per la sanità pubblica in Italia si spende poco, dice Bindi, perché i termini da prendere in considerazione non sono le cifre in assoluto, ma in rapporto col PIL, con l'inflazione e col costo dei farmaci. Noi alla fine di questo triennio della legge di bilancio arriveremo alla percentuale in assoluto più bassa di tutti gli anni, sotto il 6%. Questo significa che qualcuno vuole rinunciare a questo sistema. E io credo che le risorse ci siano, basta che chi si è arricchito di più in tempi di disuguaglianze e di aumento dei poveri e di 6 milioni di italiani che non si curano diano un contributo per tutto questo. La sanità pubblica, conclude Manildo, è in cima alla lista delle preoccupazioni dei veneti nei diversi settori che la compongono. Assolutamente dimenticata la non autosufficienza e la salute mentale. Sono i 2 temi che emergono in ogni incontro. Abbiamo visto pochi finanziamenti, sono delle prestazioni non monitorate dai LEA. In questo ci sarà un grande segno di discontinuità perché sono tra le fragilità più diffuse nel nostro territorio. E a Mestre c'è chi è sceso in strada proprio per difendere la sanità. Candidato Ascoltaci è l'appello che si è elevato lungo le strade di Mestre durante la manifestazione regionale in difesa della sanità pubblica. Obiettivo dell'iniziativa, promossa dal Covesap, il Coordinamento Veneto Sanità Pubblica, è rappresentare ai candidati al Consiglio regionale le necessità dei cittadini, chiedendo di mettere al centro del programma la salute e la difesa della sanità pubblica. 6 milioni di persone rinunciano alle cure per più motivi. O perché non hanno i soldi per rivolgersi al privato,
o perché le liste di attesa sono lunghissime. La rete dei comitati veneti ha individuato una serie di priorità, come un'attività costante di prevenzione e promozione della salute, la garanzia di accesso alle cure, con uno stop a quella che viene definita l'odiosa pratica delle liste di attesa, più pronto soccorso e più posti letto per specialità, e ancora risolvere la carenza di medici di medicina generale e trovare soluzioni per la non autosufficienza, un problema drammatico attuale e destinato ad aggravarsi nei prossimi anni. Nuovo blocco per la nave mediterranea di Beppe Caccia. Ancora un fermo amministrativo colpisce la nave veneziana e veneta mediterranea di Luca Casarini e Beppe Caccia, impegnata per l'organizzazione non governativa Mediterranean Saving Humans nel soccorso dei migranti in difficoltà nelle acque del Mediterraneo centrale. Dopo l'ultimo salvataggio con lo sbarco di ben 92 persone, di cui 31 minori non accompagnati, avvenuto martedì sera al porto Empedocle di Agrigento, la nave mediterranea è stata sottoposta a un nuovo fermo amministrativo per presunta violazione ancora del decreto Piantedosi, con l'accusa di non aver raggiunto senza ritardo il porto di sbarco assegnato, in questo caso quello di Livorno, che però, come sottolinea la ONG, era una destinazione che si trovava a quasi 1200 km di distanza e oltre 4 giorni di navigazione dal luogo del soccorso. Per questo è stato scelto un porto più vicino. La decisione dell'autorità, spiega Mediterranea, è avvenuta nonostante il medico di bordo e lo stesso centro internazionale medico, incaricato dalle autorità marittime, abbiano certificato che tutte le persone soccorse non erano in grado di affrontare altri 3 giorni di navigazione. Non si conoscono ancora la durata e la detenzione amministrativa negli entità della sanzione. Sulla vicenda è intervenuto su X il ministro dell'Interno Matteo Piantedosi, che ha rivendicato la misura spiegando le motivazioni, cioè quella di non aver consentito ai medici di visitare i migranti a bordo e di non aver rispettato il porto di sbarco assegnato, ma secondo gli attivisti di Mediterranea le ragioni sarebbero ben altre. I temi dell'economia ora ci portano a San Donà di Piave. Le aziende del nostro territorio hanno bisogno di figure altamente qualificate nell'ambito informatico a 360 gradi. È un percorso di 1800 ore diviso tra parte in aula e parte in azienda e nello specifico la parte in aula ha una grande percentuale di ore tecnico-professionali. È iniziato ufficialmente il nuovo corso ITS Digital Academy al Don Bosco di San Donà di Piave. 25 gli allievi che hanno preso posto in aula per diventare tecnici superiori sviluppatori di software, una figura sempre più richiesta dal mercato del lavoro. In questo particolare momento storico, uno dei principali problemi del sistema produttivo è il mismatch tra le competenze richieste dalle aziende e quelle effettivamente disponibili tra i lavoratori. Confabri Venezia ha assunto il ruolo di ponte fra aziende e mondo della scuola, con un impegno costante nel far parlare questi due mondi che spesso sono distanti, ma che riteniamo essere strategici per il futuro dei ragazzi e delle nostre imprese. Il corso offre un percorso formativo altamente pratico con laboratori, stage e contatti diretti con le aziende del territorio. Gli studenti, provenienti non solo dal San Donatese ma anche da Treviso e Belluno, avranno a disposizione 720 ore di tirocinio, pari alla metà del biennio. Le imprese contribuiranno attivamente mettendo a disposizione docenti e tutor aziendali. L'obiettivo? Formare giovani professionisti pronti a supportare la digitalizzazione delle imprese e l'uso dell'intelligenza artificiale. Grande evento di beneficenza all'Arsenale. Bisogna assolutamente trovare un modo per motivare la gente a studiare medicina perché è il futuro. Dal palco dell'Arsenale l'appello di Lorenzo Cherubini Giovanotti a sostegno della ricerca, della medicina e della sanità pubblica. È questo uno dei momenti più emozionanti della Venezia Sound 2025, il party musicale organizzato dalla Fondazione Giancarlo Ligabue con l'associazione Medicina e Rock presieduta da Edi Campo, che ha riportato la grande musica in centro storico e soprattutto raddoppiato i fondi rispetto allo scorso anno da destinare alla ricerca,
sono stati raccolti 158.000 euro in un grande party musicale in onore di Tommaso Cavanna, produttore indimenticabile veneziano prematuramente scomparso. La serata, con la direzione artistica di Samuel Romano, ha visto la partecipazione di tanti artisti di fama internazionale. Oltre a Giovanotti, nella sua band anche il veneziano Leo De Angilia, si sono esibiti tra gli altri Subsonica, Casino Royale, Saturnino, Planet Funk e il DJ Mace e tanti altri. Lo spirito di Venezia Sound nasce come ricordo, come omaggio a chi non c'è più ma rimane con le sue azioni, con le sue idee e con la sua visione vivo in mezzo a noi. Anni che non c'erano per il pubblico veneziano un numero così incredibile di artisti in centro storico, quindi siamo felicissimi, li attendiamo con gioia. Ho costruito questa scaletta artistica e ho raggiunto tutti quanti gli elementi di questi progetti e sono riuscito a cucirli insieme per questa serata. Da Venezia è tutto, subito dopo la sigla c'è il meteo, buona serata.